Parla, perché questo silenzio? Parlami d'amore. Dammi 1000 anni di tempo e saprò cos'è l'amore. Sento ancora le tue mani scivolare sul mio corpo, la tua bocca cercare le mie labbra e la voglia che mi prese il giorno che ti vidi. Io ti guardo e ti sogno, bella e forte, l'ardore negli occhi. Le parole dell'uomo cieco, come chiodi conficcati negli occhi, mi accecano il pensiero e oscurano il passato. Il buio, questo buio mi circonda come la iena intorno alla preda. Genera scintille di luce, io la sento quella luce, l'intravedo. Sì, nuotare per raggiungere la riva dell'orizzonte. Lì, dove si nasce alla luce, mia luce, luce di dolore. Quella luce è un sole maligno che infuoca la ragione. Domani è un altro giorno e io non voglio perderti. Ho già perso un figlio e un marito. Ti amo, non ti amo. Ti amo, non ti amo, ti amo, non ti amo. Una pianta da spogliare. Chi porta il fiore sente d'amare o sa d'amore. Amore, amore di libertà, quanto sei giusto. Amore di tarlo, che mi smancia, consuma, rosicchia. Amore, dolcissimo amore, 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 amaro amore. Non c'è più amore, non c'è più amore. Sia quello che sia. Questo tempo ti trascina lontano. Non lasciarti ingannare. Questo tempo è da conquistare. E io devo affrettarmi. Allora non indugiare. Affrettati. Ma tienilo a freno il nostro destino. E non voltarti indietro. Non voltarti indietro. L'alba livida ci attende domani. Il sogno agghiacciante ti paralizza nel sonno. Così, questo deserto d'amore ci congela nell'attesa. Non esitare ancora. Un giorno ho imparato a danzare la danza di Ares e ho conosciuto il coraggio e la furia. Da Delfi venivo, il cuore gonfio dai presagi del dio. E incerto mi trovai un nodo di 3 strade. Cercavo quale strada più mi allontanasse da chi mi generò. E in quel punto, non lontano da qui, un uomo simile nella figura a me quale sono ora, mi ordina di lasciarlo passare. E come indugio, assorto com'ero, mi colpisce con rabbia. E io, preso da furia, lo trascino nella polvere. E lì lo finisco. Gli serro al collo le mani. E così, stretto nella sua morsa, stringo sempre di più. Stringo, gli soffoco le parole in bocca. Stringo, stringo. Io non voglio ascoltare ciò che sento. Seppelliscila questa memoria. Nascondi i mali e cerca il piacere. Perché solo questo puoi fare. Perché dovrai sempre temere. Siamo dominati da eventi casuali. Non possediamo certezze. Affidiamoci al rischio come possiamo. Guarda. La folla dei senza nome, pesi inutili sulla terra, cieca nullità. Non sanno vedere il male che sopraggiunge, né sanno tenersi lontano dalle disgrazie. E quando il bene li accarezza, non sanno trattenerlo, ma sconsiderati sciocchi, fuggono dove dovrebbero accostare e approdano dove dovrebbero fuggire. Uomini, una volta nati, vogliono vivere, incontrano destini di morte e lasciano dietro di sé figli perché anch'essi incontrino destini di morte. Ma io amo quegli uomini.
Io ho cuore. E dov'è la tua verità? Perché non mi hai permesso di lavare i tuoi piedi? Noi abbiamo bisogno della menzogna. C'è un solo mondo. Ed è falso, crudele, senza senso. Noi dobbiamo mentire se vogliamo vivere. Violenza è nostra necessità. Disserriamo le anime nostre, disserriamole, tagliando a fondo nelle carni vive. Nulla mi fermerà, perché devo sapere. Parlare e tacere è lo stesso. Amare una donna è la perdita dell'uomo. Le ossa e i crani degli uomini di un tempo ci insegnano che chi fa il bene e chi fa il male nel tempo è travolto da un solo oblio. Va pure al di là del mare, sino ai termini della terra. Va alle sorgenti della notte dove si dispiega il cielo. Né per terra né per mare mai troverai la via. Tu non sai uscire né entrare. Tu sei tutto quello che non sa uscire né entrare. Resta qui. Nei flussi del mio sangue maturarono le cose più proibite. Non sollevare il velo nelle viscere della terra. Saremo i compagni di Tiresia e di noi ci sarà dimenticanza. No! Io uscirò. Non temo il mio destino. Mi trascini follia nei suoi gorghi. Io non la temo. Uscirò! E allora parti. Devi. E di ogni cosa sii consapevole. Chi ascoltò la musica della Sfinge e rispose la sua risposta, quello era mio figlio. Ora, sapendo, taci. Sorriderà la terra per voi. Sorrideranno le onde del mare. E come potrei mai ridirvi la pena che ho con questi occhi nel riconoscervi? Se l'occhio non resta solare, potrà mai vedere la luce. Così per me, nell'ultimo sfacelo, un nero sole emerge.
E abbiamo visto anche questo giorno uccisione e odio, malattia e putrefazione. Lei avrebbe fatto meglio a tacere. Lui avrebbe fatto meglio non conoscere chi ha tanto cercato. E ora ti aspetti che tutto sia bui. Ma non è ancora finita la storia. Corre, Edipo. Corre in preda al furore in cerca di sua madre, la donna che ha amato, la madre dei suoi figli. La trova in quella stanza maledetta, appesa a una corda, giocasta, impiccata come un ragno, catturato dalla sua stessa tela. E lui, come la vede, la libera dalla corda. E strappati dal vestito di lei i due fermagli, con quelli si trafigge gli occhi. Con gesto ossessivo si trapassa la vista. Non è certo uno spettacolo bello vedersi. E poi grida, ordina che venga scacciato, allontanato da tutti e da tutto. E le donne ora versano lacrime. Le donne che lo chiamavano fortunato. Quelle donne che già ti hanno costruito una tomba nel loro cuore. Il cielo viola, ruota rapidamente, inaccessibile luogo ad un anno di distanza da qualsiasi acqua. E ora intendi e ricorda, anche perché dimentica dove conduce la strada. Ti riconosco. Ti distingo dagli uomini che non sanno nulla, quelli che non sanno ascoltare né parlare. E come potrebbero intuire? Morte è quanto vediamo stando svegli. Per gli uomini che sono morti, sono pronte cose che essi non sperano né intuiscono. Anche la morte è una vita. Quando gli occhi sono serrati e i piedi legati, solo allora cominciamo a cercare. E torniamo a camminare a testa bassa, con la faccia lunga e triste, e il passo vuoto, perché il giorno finisce. E ce ne stiamo all'aperto, in questa strada illuminata di rumori, senza parole. L'aria divampa folgori. Música.